Dalla regista di tre metri sottoterra Un'interpretazione lacrimale Dai produttori di rane lesbiche La premiosca Giovanna E il leone d'orgia ci hanno fregato Angela lava la legna presinta Zè, ho troppa voglia di te Uè figa, anch'io voglio di te Ti piace il tè? Ma no, non hai capito Io ti voglio E ci sono anche i nuovi biscottini Ti voglio Ho voglia di te E però almeno è buono Al cinema Grazie a tutti Grazie a tutti